Il governatore siciliano Nello Musumeci sta lavorando a una lettera da inviare al premier Giuseppe Conte per chiedere nell'isola il riavvio di alcune attività in considerazione del minor numero di contagi. A renderlo noto è l'assessore regionale alle attività produttive Mimmo Turano, che oggi, proprio su indicazione del presidente Musumeci, ha sentito in videoconferenza le associazioni di categoria dell'industria, del commercio e dell'artigianato. Un confronto utile ad elaborare un documento contenente non solo le criticità dell'ultimo decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, ma anche i possibili percorsi di ripartenza in sicurezza. Nelle scorse ore il governatore non ha fatto mistero del suo disappunto per le norme che entreranno in vigore dal prossimo 4 maggio, ponendosi di fatto in linea con molti settori produttivi dell'isola che invocano con forza la riapertura dei termini previsti da Roma. A fargli eco lo stesso assessore Turano, perché il nuovo decreto è stato per tutti una doccia fredda, in particolare per le categorie produttive siciliane. Vede che parlo con tutte le associazioni di categoria, in questi giorni ho parlato con tutti gli imprenditori siciliani che non capiscono più la ragione per la quale devono continuare a stare chiusi. E onestamente io li comprendo e non capisco neppure io perché un negozio a Palermo debba rimanere chiuso e una fabbrica invece a Bergamo, a Brescia, a Torino o nei posti dove la pandemia è per davvero un problema serio possa stare aperta. Noi viviamo di turismo, viviamo di servizi e viviamo di commercio e queste sono le tre categorie che vengono penalizzate. Oggi, dicevo, ho riunito tutte le associazioni di categoria e mi hanno fatto dire con precisione le cose che vogliono per ripartire subito. Il presidente Musumeci domani, e lo ringrazio per questo, assieme agli altri presidenti delle regioni italiane, incontrerà il presidente Conte in una videoconferenza. Sono certo che le istanze che verranno dall'imprenditoria siciliana saranno ben rappresentate e spero proprio che il presidente Conte le accolga.